Ciao. Ciao. Così pensavi di partire senza salutarmi? Sai che odio gli ATI. Lo so. Yvonne, è in casa? No, lei è andata a prendere qualche scatolone, ma pensavo dovessi rimanere sotto sorveglianza. Sono con un poliziotto. Ex poliziotto. Fury ha detto che avrebbe fatto un'eccezione. Solo per te scommetto. Allora, te ne vai? Per ora, sì. Io me ne vado. È il libro che tieni sul comodino. Volevo lo avessi tu. Sono davvero felice per te, Toby. Ti meriti l'amore. Ti meriti un amore grandioso, immenso e bellissimo. Più di chiunque altro al mondo. Grazie. Spero che anche tu lo troverai. Sì, anch'io. Toby. Posso baciarti? Solo un'ultima volta. Solo per dire addio. Sì, anch'io. Ciao. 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 Ciao.